lo ciuccio, lo vecchio e lo guaglione. Una volta, tanto tempo fa, poi al paese avvenne e accattà, anche a nave dalla campagna un vecchiariello con un nipote in coppa a un ciucciariello. E ducista proprio china china de cose che potevano avere solo le contadine. Lo vecchio i pappede e le persone che incontrava te mentivano stranite. Ma come? Lo vecchio a pete che è mese sciangato e lo giovane a cavallo a rebusato. Allora lo povero cristiano, che fu buono come la pana, mettette per terra un nipote per farlo camminare e se subito in coppa lo ciuccio si è tassata. Ecco che gente, ecco! Lo guaglione a pete e lo cristiano rosso si deve arrabusare. Allora lo vecchio, che stava in coppa lo ciuccio, pensate che a due potevano anche andare. E mo vediamo che hanno da dice. E le solite persone. Povero ciuccio, temendo a che pisa che te da portà. Lui vecchio, non sapendo a chi accontentà. Scegnato dallo ciuccio e scegnato pure lo nipote. Mo, quello che incontra, sereno contento. Ma quando mai si mormoriava la gente? Tienno un ciuccio e vi hanno appito. Ma quando sono scime, decivano da rito. Sta storia non è stata inventata da me. C'è stata una volta questo racconto. Chi ha cercato di fare la poesia? Come la gente si può scervellare a rompere la mazzarella a chi sia.